due parole soltanto, deux paroles, puisque nous avons prié Notre-Dame, mais priez pour moi pour que la patience, pour che c'ho molta pazienza e che c'è delle cose che sono molto dure da vivere. C'è dans quel Vangelo, quel partie d'Evangile, ça fait partie de l'Évangile, une chose très importante. Ce sont les paroles de l'ange à Marie. Rien n'est impossible a Dio. Niente di impossibile a Dio. Dio fa quello che lui pare piace quando lo vuole fare. Quella crise che c'è dans la Chiesa di oggi, cette crise qui est dans la Chiesa, dans l'Église d'aujourd'hui, è che Dio l'ha voluto. Dieu l'a voulu. E ha dato la possibilità a della gente come noi di combattere quelle eresie che c'è entrato nella Chiesa. Dieu a donné à des personnes comme nous la possibilité de combattre les hérésies qui sont dans l'Église. Et pour cela, il faut prier. Per questo dobbiamo pregare. È molto fidele all'ufficio, il breviario, alla Santa Messa, per portare in noi la gloire di Dio, pour porter en nous la gloire de Dieu et la donner aux autres. C'est notre rôle premier. Alors, c'est vrai que Monseigneur Tuc, Bishop Tuc, diceva sempre, il ruolo del prêtre è di dire la messa. È il primo ruolo. Poi il secondo è di vivere dans la sainteté. Et de vivre dans la sainteté. Et je le dis souvent, quand Monseigneur Tuc m'ha messo le mani sulla testa, ha detto questo: io non faccio di voi un vescovo. Non deve fare il vescovo con la grandezza, con tutto il Parlamento e tutto. No, vi dà la successione apostolica per fare perdurare les sacramenti. Je ne vous fais pas évêque pour que vous jouez à l'évêque, pour porter du violet et tout ce qui s'ensuit, non. Je vous donne la succession apostolique pour que vous puissiez la donner aux autres, mais surtout que vous puissiez faire perdurer les sacrements. E notre primo ruolo è di far perdurare il sacramento, che adesso con la nuova Chiesa non c'è più validità d'ordine, non c'è più niente. Dunque noi abbiamo quella possibilità di dare alle altre la successione apostolica vera, di poter dare, faire perdurare i sacramenti, non so come si dice in italiano, per far andare i sacramenti. E se non facciamo questo non siamo niente, siamo dei bambole. Si nous sommes pas capables de le faire, nous sommes des poupées dans les mains du diable. Donc notre rôle premier, notre primo rôle è di pregare, sicuro, sì, ma di formare altri prêtre per cantare la gloria di Dio. Notre rôle est de former d'autres prêtres pour chanter la gloire de Dieu. C'est pas facile parce qu'avec les éléments que nous avons, c'est difficile. Mais avec la force de la prière, la force de la prière, c'est pour andare avanti. Alors, preghiamo Nostra Signore, preghiamo tutte le sante del paradiso per avere la forza di andare avanti fino alla fine della nostra vita. Ainsi soit-il.